Navigare è un divertimento se si possiede una buona barca veloce ed affidabile, ma è anche un piacere se non ci si fa mancare nessuna comodità. Da diversi anni ormai, nel cantiere romano di Fiumicino, vengono costruite raffinate powerboats capaci di unire al piacere delle elevate prestazioni il comfort di uno yacht di lusso. Le nuove serie dei MiG, e in questo caso del 38, caratterizzate da linee accattivanti nello stile classico USA, abbinano alle raffinate scelte costruttive un'abitabilità eccezionale per la categoria. Il cantiere Marine Yachting di Fiumicino propone una nuova evoluzione del collaudato 38, caratterizzato da linee slanciate che gli permettono di mantenere elevate velocità di crociera con consumi contenuti. Il progetto del MiG-38 è firmato dal cantiere Marine Yachting, noto per aver realizzato prestigiosi scafi dalle eccezionali prestazioni in ogni condizione di mare. Le linee di progettazione, gli equipaggiamenti e i particolari costruttivi, gli interni e le sovrastrutture sono direttamente studiati e realizzati dallo studio tecnico del cantiere. Ogni particolare è frutto di una ricerca dello staff a misura del cliente. La razionalizzazione architettonica ha permesso di trovare lo spazio per 2 cabine, di cui una con 2 letti singoli in piano o matrimoniale a discrezione del cliente, la seconda a prua è la cabina armatoriale che dispone di letto matrimoniale con pavimento in moquette. A centro barca invece il quadrato offre la zona living, mentre di fronte sulla sinistra prendono forma la cucina e il bagno. Un progetto ben riuscito. Gli architetti hanno saputo dare vivibilità agli interni senza sacrificare le caratteristiche proprie di un open così sportivo. In questo senso, le doti prettamente marine in navigazione si vedono e si sentono. L'ottima stabilità e le buone prestazioni velocistiche sono garantite dalla carena V profonda, costruita in vetroresina rinforzata, con pattini longitudinali e sistemi di irrigidimento trasversale. Nonostante la propulsione piedi poppieri, il MiG-38 raggiunge una velocità massima di 41 nodi ed una di crociera di 36, grazie ad una motorizzazione di 2x260 cavalli Volvo Penta D4, oppure 2x350, che riesce a spingere l'imbarcazione sopra i 45 nodi. MiG-38, uno stile di vita che punta al massimo delle prestazioni e del comfort.